Partiti, 55esimo Gran Premio Sardo sulla distanza dei metri 2400. Querida De Marchesana a condurre il suo querino di Kia con Quotadus in terza posizione. Quarisma all'esterno Queen Like, Queen Winner nelle prime posizioni. Quintana Roo, cavalli che affrontano la prima piegata con Querida De Marchesana che conduce su querino di Kia che ha all'interno Quotadus. Cavalli al primo passaggio, davanti alle tribune. Querida De Marchesana mantiene il comando su querino di Kia. Quotadus, Queen Like, Quarisma, bocciale da Clodia che ha all'esterno cuore dei sedini. Piegata di sinistra, affrontata al comando da Querida De Marchesana con Quotadus che risale in seconda posizione. In scia a Quarisma, percorsi esterni, scivola in quarta a querino di Kia. Si avvicina bocciale da Clodia. Sui primi risale anche imperatore da Clodia ed è Quotadus che aumenta l'andattura per portarsi a condurre. Querida De Marchesana al suo interno, bocciale da Clodia, Quarisma, imperatore da Clodia, Queen Like. Inizio della piegata conclusiva con il battistrada Quotadus nei confronti di Querida De Marchesana. Bocciale da Clodia lo affianca in seconda posizione. Si mette in scia del fuggitivo Quotadus, Quotadus, bocciale da Clodia. In terza posizione risale Quarisma con all'esterno Quintilius che progredisce, cavalli in dirittura, mantiene lo stecato. Quotadus con all'esterno che tende ad allargare bocciale da Clodia. Quotadus, bocciale da Clodia, Quintilius in terza posizione, in quarta Quarisma. Attacco deciso con il battistrada che cerca di respingere gli attacchi. Quotadus, bocciale da Clodia, bocciale da Clodia, bocciale da Clodia. La spunta su Quotadus, Quintilius ed il numero tre imparatore da Clodia che conclude in quarta posizione. Si attende l'ordine ufficiale Germano Marcelli dunque che vissa il successo primaverile venendo a vincere il 55esimo Gran Premio Sardo. I due terminano da favoriti con bocciale da Clodia che giustizia Quotadus a 50 dal palo. Quotadus, buon secondo con in terza posizione Quintilius e al quarto posto il numero tre imperatore da Clodia.